Ehi, è la terminologia, ti ti veri un caffè Demagogia, polonquismo, apologia, polonquismo, gentismo, sexismo, negazionismo, rovancio, lo daccio, lo cassette, che cazzo Se dici qualcosa sui gai, sei un omofobo, se dici mi vai te, è eterofobo Se paura di mamma, sei un mamofobo, se non ti piace il papa, amapofobo Se dici mi protegge l'io, sei un migotto, se dici mi proteggo io sei un assassino condannato e nominato e tirato